Salve a tutti ragazzi! Ne è passato di tempo dalla mia ultima apparizione sul grande schermo. Ebbene, sono tornato a stravolgere le vostre giornate. Ovviamente, dai, si scherza. Fortunatamente siamo scampati, almeno per il momento, al periodo, insomma, alla pandemia che ha colpito, devastato non soltanto l'Italia, ma anche gran parte dell'Europa. E al momento ci possiamo, penso, godere, per chi se lo può permettere, questa estate che in realtà non è mai arrivata perché è un tempo, diciamo, altalenante, instabile, però per quello che possiamo ce lo stiamo godendo, insomma, c'è chi sta andando al mare, c'è chi invece è impelagato diciamo, impelagato con la sessione estiva per chi appunto studia all'università come il sottoscritto. E ovviamente c'è chi sta continuando a lavorare, quindi insomma i momenti di relax sono contati e questo è uno di quei momenti appunto di relax che mi sto decidendo di concedere e insomma lo voglio sfruttare per riportarvi una canzone che mi ha veramente colpito. Certo, noi siamo abituati ai tormentoni estivi, sai, quelle hit movimentate, tipo, diciamo, la canzone tipo di Bundabash con Alessandro Amoroso, oppure anche la canzone di Rama Mediterranea, per citarne qualcuno. Al momento la canzone che vi riporterò invece, diciamo che non rispecchia proprio pienamente il mio attuale stato d'animo, perché comunque mi sento proprio spensierato, felice. Invece la canzone che vi riporto è una canzone malinconica, che andrebbe ascoltata in momenti di riflessione, di solitudine, no? Però io ogni volta che l'ascolto, non lo so, ha su di me un effetto quasi terapeutico. Sto parlando del bacio di Clint di Emanuela Loia. Questo cantante non lo conosco, però diciamo che con questo pezzo mi ha veramente conquistato. E niente, buon ascolto, spero di non sfigurare. Dimmi cosa sei venuta a fare, se vuoi restare oppure andare via. Ma quanto pesa la malinconia, ma quanto costa dire una bugia. E parlavamo dei tuoi esami all'università, tu che eri come colore forme per Cézanne. Anche se adesso fuori è buio un giorno smetterà, con te diventava sola anche una lucciola. Di tutte quelle che ho incontrato tu sei l'unica che senza fare nulla mi ha rubato l'anima. Se vuoi tenerla bene ma un giorno riportala, ti prego non farle del male, custodiscila. Dimmi cosa sei venuta a fare, se vuoi restare oppure andare via. Ma quanto pesa la malinconia, ma quanto costa dire una bugia. Come un dipinto nella notte ti verrò a cercare, per te giuro poi so forse milioni di scale. Afferrami la mano prima di cadere, tutti i girasoli adesso sono fiori del male. Se vuoi da bere ti offro un drink, rompi un bicchiere, sembrava un film. Tu vino bianco, io niente alcol, cambi discorso, parliamo d'altro. Dimmi che ore sono, dai, dimmi che ora siamo noi. Siamo un'ora indietro, sai, il resto lo vedremo poi. Siamo un sentimento, ho un presentimento, che il passato esiste, ma il futuro è incerto. Mentre perdi le parole, cerchi gocce dentro il mare, come pioggia di ricordi che non passerà. Cerchi dentro i tuoi sospiri, ti senti sempre più sola per assenso, come fossi un quadro di Degas. Dimmi cosa sei venuta a fare, se vuoi restare oppure andare via. Ma quanto pesa la malinconia, ma quanto costa dire una bugia. Come un dipinto nella notte ti verrò a cercare, per te giuro sceso forse un milione di scale. Afferrami la mano prima di cadere, tutti i girasoli adesso sono fiori del male. Ci siamo persi per riprenderci, ci siamo scelti per non sceglierci, ma anche tra 1000 anni io sarò ancora qui. Siamo eterni come il bacio di Clint. Dimmi cosa sei venuta a fare, se vuoi restare oppure andare via.
Ma quanto pesa la malinconia? Ma quanto costa dire una bugia? Come un dipinto nella notte ti verrò a cercare. Per te giuro sceso forse un milione di scale. Afferrami la mano prima di cadere. Tutti i girasoli adesso son fiori del male. Ciao ragazzi, alla prossima!